Buongior mon amour, ho fatto cagare ai morti Che v'avevo detto io? Che è un bijou, fate male? Bueno! Kinder bueno Bella, bella Questa macchina Aspettate un attimo, ma quindi Quando si prendono delle cose, si guadagnano Dei punti esperienza A quanto pare Si possono migliorare le armi Salvatite ragazzi, siamo per un altro video di Oh, eh, sì, sì, ci sono delle cani da pesca I leggiostre No, non voglio rompere le giostre Ai bambaini Ok, sono a quanto lontano Vabbè, va Purtroppo ho sbagliato, mi sarei dovuto Bere la pozione Più tardi Non subito, ma vabbè Ci sarebbero i molto schifi Da poter prendere, ma io no Non ne trovo C'è una macchina accesa qui Chi l'ha rimasta accesa? Wey, che si scarica nei fari Che si scarica la batteria È davvero strano Devo dire la verità Vedere La cosa della Salute Come al solito al centro Trovarla A A Sinistra Oh mio Dio, ma Stranissimo costruire Beh, non è proprio strano Borgobislacco Ah, alcuni posti Li hanno rimasti Nomi Così come erano Da che sito in barba Ma che c'hai Tu mi stai facendo Veramente nervosire Caro mio Eh Eh, tanto piace L'ugacchio Uh, l'ho colpito Eh no, dai Ma non l'ho colpito nemmeno O sbaglio Sembrava di averlo colpito Oh, c'è un motoscafo proprio qui Bonjour mon amour Eh, te pare Eh, madonna No Eh, che cavolo Ma questo non sapeva Che ci fossimo noi Eh, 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 eh Fatto male? Ma che cavolo Cioè, non avevano altri da colpire Quello l'avevo massacrato Vabbè Dovevano colpire proprio a me Eh, vabbò Veramente Non ne sto azzeccando uno Sto giocando un po' come al cavolo Eh, questo bisogna dirlo Ah Ecco perché Sta sotto deficiente Lo faccio cadere questo qui Com'è possibile che gliel'abbia mancato? Ma siamo seri Fantastico, vero Stiamo proprio giocando Che è un bijou Quello non muore mai Comunque Lo scappa questo Ma dov'è? Ah, c'è dove c'è? Non ti vedo Ah, posto Non ho colpi Fatto cagare ai morti Addirittura alla fine Due armi Ben due armi Senza colpi Vabbè Devo dirlo Il joystick Si sta un po' rimecillendo Questo non è una scusa Che uno dice Vabbè Ma forse sei tu Che non hai la mia No E anche il joystick Che è una pic Sballato Che sta avendo un po' di problemi Devo comprare assolutamente un altro Perché qui La situazione è grave C'è il joystick Che non mi funziona bene C'è l'analogico Destro Che Tutto un tratto Ha iniziato a dare problemi E si è andata a rovinare Non ho parole Conviene costruire Perché se no Qua Facciamo festa Anche se no Piuttosto muoio Tanto non ho preso Mangrapozium Invece di sprecare materiali Ma questo è un altro posto Alla grande Si magari Stanno sparando a me Pensadissimo No Ma se no Dai Ma vattene a cagare Va Ma perché a me Trovo sempre due Ma vattene a cagare Va Si vabbè Mi sono distratto Mamma mia Oh Sono diventati dei maghi Adesso Sono diventati dei maghi T'attene a cagare Ti levi Davanti alle scatole Maledetto A te Oh Manco il tempo Di fare niente Perché io Ce l'ha quello Accanto a te Ma sei Cegato T'attene a cagare Dovete morire Dovete morire tutti Eh va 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 Tutti che sparano a me Va Eh Ritirata va A mo Ma mi sparano Come a 7 Di denari Ma Ok Che vi avevo detto Io Che vi avevo detto Io È quello bello Preparato Sopra la montagna Io veramente Guarda Meglio che rido Ti faccio vedere Io Se ho la possibilità Ti ammazzo No veramente Raga Ve l'avevo massacrato Su un piatto d'argento Gli altri non muoiono Però io muoio Con due colpi Mortecci Mortecci Sono questi i momenti Che mi domando Ma Ma lo carico O non lo carico Sto video Ma Se furano tutti a me Ma come cacchio faccio io A sopravvivere Qualcuno me lo può spiegare Affan Questo 180 Te lo fitti Non ti dico nemmeno dove Non capisco da dove viene Beh se mi volevi trappare Non ce l'hai fatta Comunque raga Sto Veramente La cosa vergognosa È il joystick Davvero Non sto scherzando Mi sta dando filo da torcere E non poco Oh Già è complicato di suo Sto gioco Giocare con un joystick Che c'ha sti problemi Non bisogna dirlo Bende Sì A profusione Ma scudi Niente Wey Gino Mi da un passaggio Porca miseria Non ha sparato Vi giuro Non ha sparato Io ho mirato E ho sparato Solo che non ha sparato Fai Che manco Che manco Senti quello col cecchino Quello col cecchino Si può levare delle scatole Quello lì Qualcuno me lo può Togliere da mettere Le scatole Nessuno li spara Quello è nato Per sparare a me È inutile Fangut E va E te pareva E te pareva E te pareva Buono Kinder bueno Non te lo saresti mai Aspettato Certo da me Che c'ho una spiga Incredibile Oh quello non muore Oh E come vai Fai tutto Quali sono Perfetto Non c'ho materiali Che però Il fatto che non c'ho Mai materiali Ma perché poi li vado a consumare Tutti con sti fessi Vorrei vedere Oggi è stata la puntata Della seconda posizione Oh Prossimo Vangut Nero Non è che di che non ho fatto Maga un'uccisione Anzi ci sono state Delle uccisione Che sono state carine Però devo dire la verità Si poteva fare molto meglio Noi ci vediamo Con la prossima puntata Spero che questa Vi sia piaciuta La grande Un bijou Mi piace Un commento Iscrivetevi Vi dico direttamente Buonanotte Perché non c'è da dire Nient'altro A parte che buonanotte Meglio dormire A parte che buonanotte A parte che buonanotte A parte che buonanotte Nient'altro Nient'altro